Allo stesso secondo in cui è uscito, andiamo di pull. Arcobaleno, Giacobaleno, ce l'ha detto proprio. Ha detto, Fratomo, tu... Bellissimo. Ha detto, Fratomo, tu stai là per me, io non ti posso deludere. Vai, tu... Gino Brian, Gino Brian, Gino Brian, Gino Brian, Gino... Gino Brian! Sì! La vai cacchete là! Vai Gino, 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 Gino. Gino, Gino! Ma fa culo Mark Landers!